Viola Vittorio All'angolo rosso accompagnato dal maestro Riccardo Vecchia per l'invicto team Un grande applauso a Ruggeri Tre riprese da tre minuti, ricordo arbitra l'incontro il signor Rolando Frascaro È la prima ripresa Gli attorni dritti, eh? Bravo! Ezza ci avattate, bravo! E ti letto il resto dopo, bravo! Bravo, mor piego così Dai pressione un po' tu, bello! Bravo, bravo! Alza le mani! Allora, vai dentro! Non gol finito! Bravo! Bravo! Grazie. Mette pressione, rimette pressione con i colpi, anche sotto, anche il destro sotto, il destro sotto. Bravo, sulle picchie, bravissima! Stop! Stop! Eh, bravo, bravo! Toccalo, toccalo! E bravo, ancora, e bravo! Vai! Stop! Toccalo col sinistro, ancora! Bravo, ancora! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! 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 Vox! Vox! Dai, muovite, muovite con le gambe! Gambe in tronco, bravo! Gambe in tronco, bravo! Lugo sinistro! Bello con sinistro! 10 secondi! Muovite sinistro! Sinistro, sinistro! Muovite, gambe in tronco, gambe in tronco! Vox! Fine un ellerò, fine della prima inglesa! Go suis! Vox! bravo mani, sto chiuso e vuole mani alto metti i punti bravo, metti i punti bravi ti metti i punti, ricordate, l'intelligenza, il cucinale è tecnico e l'intelligenza quindi dimostra che sei l'intelligenza e il tecnico bravo non la zuffa, non la zuffa, bene, molto bello bene, respira, bravo respira non la zuffa, voli troppo le gambe dentro, che gambe, bravo bravo, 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 metti i punti là ancora con tutti i punti che fa tornare a ripresa buggi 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 Vox! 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 Stop! Bravo Véle! Accelera il po' le fine a lei! Vox! fine della seconda ripresa terza ed ultima ripresa le cose anche adesso chiuso bene con le mani I muovi con le gambe, i muovi con le gambe, bravo, così, molto bene, anche le finte, bravo, c'è a sinistro passo, adesso sono più di fuoco, finitalo e destro, finitalo e destro sopra, bravo, bravo, ancora, sinistro sopra, bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Diretto a sinistro, il gancho a destra, diretto a forza. Vai, questo, un filo da chisto, vale? Oh, bravo! Oh, bravo! Ancora, sinistro, il gancho a destra. Ora, io, per l'altro, ora, il gancho a destra. Vai, con te, con me! Il gancho a destra, sinistro, il gancho a destra. Vai! Quindi c'era la scorsa, che te cade! e allora per questo secondo match della serata vince alla colorosso Vincenzo un grande applauso anche a Zio un po' dell'applauso Lutus Lutina